ragazzi sono incazzata nera cazzata ma proprio incazzata ma di brutto avevo registrato il video in cui c'era un tuono enormissimo e ve lo volevo far vedere però niente da fare l'ho cancellato perché l'avevo messo e adesso sono incazzata nera checo saluta bravo che cazzate ciao buon compleanno va bene c'è c'è un temporale lui gioca ok Sono felice che ritornata la ruge Ah, bellissimo I need a caspare I need a sour now I need a caspare When it's over I don't know that I'm thinking about Ah, ah Ah, mamma È partito il video Ma che ne so io? Forse ho cliccato per sparare Boh I need a caspare When it's over Basta Ragazzi sono arrivati nuove matite Cacchio Vabbè, vi faccio vedere un altro video Vabbè, amici Posso dire che nel prossimo video Oh, amore Nel prossimo video farò Il video Del Come ballo I walk me I walk me I walk me I walk me Oh, watch me Watch me Oh, watch me Oh, watch me Oh, oh, oh Oh, yeah Bellissimo Ah, che schifo Cuccio Scusate Ciao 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 Grazie.